Benvenuti ad una nuova puntata di Pillole di plastica. Quest'oggi parliamo di bruxismo. Il bruxismo non è un inestetismo, bensì un disturbo che affligge diverse persone. Parliamo di digrignamento dei denti che avviene soprattutto la notte, ma che in alcuni casi può avvenire anche di giorno. È una ipercontrazione dei muscoli della masticazione associata quindi a uno sfregamento dei denti, delle arcate superiori e inferiori, a volte anche piuttosto rumoroso, tant'è che uno dei primi ad accorgersi del problema è il partner, quindi durante il sonno, proprio per il rumore percepito. Parliamo di una parafunzione, cioè non è una malattia, bensì un'attività anomala che viene fatta senza nessuno scopo. E quali possono essere le cause del bruxismo? E poi vedremo anche le soluzioni. Non riusciamo veramente a definire quella che è la causa del bruxismo, nel senso che sicuramente influisce moltissimo una componente data dall'ansia, possono essere dovuti a disturbi del sonno, sicuramente momenti di stress, di forte stress nella vita del soggetto, fino anche poi invece a problemi di malocclusione, quindi dentale, o ancora più raramente è una risposta muscolare a malattie neurodegenerative. Come trattarlo e come riconoscerlo? Il paziente sicuramente si sveglia con una sensazione di mancato riposo, con mal di testa di frequente e indolenzimento dei muscoli della masticazione e dell'articolazione temporomandibolare, quindi a volte viene anche quasi confuso proprio con un mal d'orecchie. Anche i bambini possono manifestare il bruxismo in risposta magari allo stimolo doloroso di un'otite, per esempio, o di un mal di denti, per cui è una sorta di meccanismo di difesa col quale cercano di limitare lo stimolo algogeno, quindi lo stimolo doloroso. Qual è la prima cosa da fare? Sicuramente una visita dentistica può aiutarci a capire se il problema è dovuto ad una malocclusione e il dentista eventualmente prescriverà una panoramica o qualora dovessero essere identificati dei disturbi del sonno importante, magari una polisonnografia. Però normalmente non esiste una cura vera e propria del bruxismo e tuttavia viene utilizzato un bite, cioè un distanziatore, una sorta di paradenti che impedisce durante il sonno che le due arcate si sfreghino tra loro, anche perché questo può comportare un'abrasione dei denti che arrivano anche a perdere lo smalto e con l'esposizione della dentina nei casi più gravi anche ad essere molto più sensibili, quindi col distanziatore questo viene è un grande aiuto. Tuttavia non risolve il problema, quindi possiamo adottare delle tecniche di rilassamento, possiamo evitare soprattutto prima di dormire di assumere caffè, alcolici, l'uso eccessivo del fumo, di alcuni farmaci a volte. Tuttavia, non è la vera e propria soluzione. Oggi un trattamento piuttosto rapido che consente, se non di trattare la causa, almeno di trattare il sintomo, è proprio la tossina botulinica. Si tratta di un trattamento estremamente rapido, all'incirca 3 punture a livello del massetere di destra e 3 punture a livello del massetere di sinistra, e questo muscolo, il più importante probabilmente legato alla masticazione, il più importante, quello che maggiormente è implicato nel bruxismo, che origina dall'arcata dentale e quindi si aggancia alla mandibola, viene in questa maniera indebolito. Quindi in realtà il muscolo massetere in questo caso non viene indebolito soltanto appunto per indebolirne l'azione, bensì per ridurne progressivamente il trofismo. Quindi se il bruxismo è dovuto al fatto che abbiamo questo muscolo veramente molto ipertrofico, e ce ne accorgiamo perché molto spesso i pazienti che soffrono di bruxismo hanno tipicamente una mascella molto sviluppata, quindi la definiremo come alla ridge per intenderci, tant'è che
Il trattamento di tossina botulinica per il massetere viene oggi richiesto moltissimo anche per snellire quei visi un po' squadrati, quindi i visi un po' squadrati dove predomina molto l'attività di questo muscolo possono essere snelliti mediante la tossina botulinica, tant'è che noi stessi prima di effettuare il trattamento per il bruxismo avvisiamo il paziente che potrebbe verificarsi a lungo andare in effetti una modifica quindi della forma del viso leggerissima, però un po' di snellimento. Trattandosi di una iniezione per motivi diciamo parafunzionali e non propriamente estetici, se non abbiamo visto nel caso di cui abbiamo appena parlato, potrebbe essere necessario ripetere questo trattamento dopo 2 mesi. Normalmente il Botox ha una lunga durata e può durare anche 6 mesi, tuttavia all'inizio il muscolo che viene trattato non perde immediatamente il suo trofismo e la sua forza, quindi probabilmente dopo un paio di mesi è necessario un piccolo ritocco, quindi o rifare il trattamento ex novo in modo tale da far perdere forza progressivamente alle fibre muscolari. Non è doloroso e devo dire che molti pazienti si sentono immediatamente anche molto rilassati, quindi quando il bruxismo ha anche una componente di stress, ansiogena e psicogena, notiamo un immediato beneficio e benessere per il paziente che come prima cosa ci riferisce di essere molto molto felice per la qualità del sonno e del riposo. Per saperne di più, per avere informazioni sui costi e sulle modalità del trattamento potete scriverci quindi o mandarci un'email o contattarmi in privato sul profilo Instagram. Io vi aspetto alla prossima puntata e grazie per l'attenzione.